dai devi prendere l'acqua per lavare i denti bisogna dare l'acqua per lavare i denti dai dai devi prendere l'acqua per lavare i denti ma se ci vuole quello apri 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 dai che non ti faccio male apri apri dai apri mi fa una moccicata però no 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 basta già non faccio niente non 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 non